Non mi senti, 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 non mi senti. Si fa fare una battaglia e poi soccarsi. Te lo dico per il bene di lui. Stai distante! Gli stai! No, no, no! No, no! No, no! Scusa, ma anche te sei armato, no? Vieni, vieni, spara! Perché non picchi a mano pulita? Signora, signora, aspetta un'altra. Signora, signora, signora... Anche tu sei armato, anche tu hai fanno pederastia, che vuol dire? Signora, signora, signora... Fanno la posizione prima di África, federassi? Signora! Fanno i pederasti tuoi, eh? A bevi isculi allegri... eh? A bevi isculi all'agrile... eh? Perchè vuoi non hay nada?